L'importanza e l'eredità di Vincenzo Galilei riguarda non solo la musica, ma anche la filosofia e la scienza. Vincenzo Galilei è annoverato nelle biografie del figlio Galileo, ma anche in trattati musicologici alla fine del Seicento e poi ancora nel Settecento e nell'Ottocento. Ma il suo contributo è di fondamentale importanza anche per la filosofia naturale, ossia per la scienza, e non solo per l'influenza che esercitò sul figlio Galileo, ma anche per le discussioni che sorsero riguardo ad alcune affermazioni di Vincenzo e che vennero discusse da grandi filosofi e scienziati come Keplero, Cartesio e Mersenne. Alla fine del 1700 Vincenzo Galilei era posto da alcuni studiosi a fianco di Dante, di Michelangelo, di Petrarca, di Boccaccio e di Galileo medesimo. Per questo, tra la fine dell'Ottocento e l'inizio del Novecento, Vincenzo Galilei svolse il ruolo anche di gloria italica, una figura attorno alla quale costituire e definire un'identità nazionale che fosse innanzitutto culturale prima che politica. In questo percorso svolse un ruolo decisivo l'allora direttore del Conservatorio, Arnaldo Bonaventura, che recuperò i perduti madrigali a 4 e 5 voci dalla Germania e volle diffonderli e renderli noti anche in Italia. Per la grandezza del padre dello scienziato Galileo, per la grandezza del teorico Vincenzo Galilei, ma anche per mostrare la perizia di Galilei non solo come padre della monodia accompagnata, ma anche come autore di riferimento della composizione polifonica cinquecentesca. Il più bel riconoscimento in questo senso viene da Mersenne, forse il primo teorico moderno del Seicento che riconosce che a Galilei il merito di avere fondato la ricerca moderna sull'acustica, sulle scale, su tutta la teoria musicale, di avere proprio fondato gli elementi che si sono trasmessi fino ai nostri giorni. Però non posso fare a meno di ricordare che questa ricerca, questo percorso passa poi attraverso la musica di Vincenzo Galilei. In particolare nella polemica con Zarlino, Vincenzo Galilei giunse a ridefinire lo statuto della musica e questo è un contributo che ha segnato la riflessione degli studiosi e dei filosofi dei secoli successivi. Ridefinirla nel senso che la musica era affrancata dal suo ruolo di imitatrice della natura. Il fine della musica non era quello di imitare la natura, non era quello di riprodurre il perfetto concerto celeste dei pianeti, una concezione metafisica alla quale Vincenzo Galilei non credeva. Il fine della musica era tutt'altro, era quello di comunicare anche dei sentimenti, o meglio, per citare le parole di Vincenzo Galilei, di commuovere se stesso in altrui. Chiuderei col madrigale dal quale sono partito, forse il più bello della raccolta, il dolcissimo riposo. Il testo fa riferimento a una situazione naturalistica, che è quello appunto dello spegnersi del giorno, di questa calma che subentra, ma ha un evidente rimando alla dimensione anche del dileguare, del morire, dell'oscurità. E questa associazione mi è stata ispirata dalla esecuzione dell'ensemble Passi Sparsi, che trovo abbia reso in maniera straordinaria da una parte questa dimensione che mi sentirei di definire impressionistica, di queste atmosfere notturne, attraverso questi pochi accordi di Galilei, ma straordinariamente evocativi.
E dunque, dopo la zona accordale, statica, quella del cieco silenzio, delle mute ombre notturne, questo momento anche catartico, comunque di trasfigurazione attraverso il dolore, deh per questi occhi omai che non fai nel mio cor fosco ritorno? Nel mio cor sì, che mai non vide giorno. Silenzio